Dov'è che l'hai conosciuta? In discoteca, alle tre di notte, che beveva i ciupiti a due a due finché non diventavano dispari. E diceva, ma non hai il mal di testa? No! Hai detto, cazzo chissà che seratone che faccio con lei qui! La prima roba che fa quando diventa la tua fidanzata che mette i piedi in casa, prende le bottiglie e butta via tutte. No, basta, basta, non si beve più adesso. La discoteca è cancellata dal Google Maps, non si beve più un cazzo. Niente che tu sempre con quell'amico là... Avete mai fatto caso nei bar dell'aperitivo? Quelli sposati o fidanzati, li vedi perché sono quelli che prima bevono il pirlo e dopo mangiano un pacchetto di fisherman. Perché la donna c'ha l'olfatto di un golden retriever, se bevi ti sgama e ti fa un c***o così, ok? E tu parli con il tuo amico e dici, oh, è matta, è matta, mi ha buttato via tutto, anche le birre, me le ha buttate via. E lui ti fa, che cazzo vuoi che la mia mi toglie il liquore dei boeri con la siringa? E lui ti fa, che cazzo vuoi.